Gli operai lo guardano e non dicono niente. Dall'altra parte, LN, assieme a un compagno, iniziano a salire i 176 gradini che li separano dalla cima della fiaccola. Gli operai hanno libero accesso alla struttura perché spesso devono operare dei controlli, perciò non trovano nessuno a ostacolarli. Salgono 5 volte, prima con la tenda, e poi con il sacco a pelo e via, portando su pezzo per pezzo. La sera sono sfiniti, ma nonostante il freddo resteranno su ininterrottamente per 9 giorni. Da lì, in alto, dalla fiaccola, gli operai vedono il cuore della nostra fabbrica, dell'impianto col ciclo del clorosoda, e allora pensano soltanto a resistere per Marghera, ma anche per Porto Torres e Ravenna. I 2 compagni invece restano su quel ponte per 10 giorni, facendo i turni per andare a prendere la tenda e le coperte, mentre uno di loro resterà lì, sospeso fra mare e cielo, a presidiare un'assurda posizione. Non è facile per i suoi compagni, ma da lì, dal ponte Bossi, che a guardarlo adesso sembra quasi un arco titanico pronto a scagliare lontane le navi attraverso l'Adriatico, può vedere quasi tutta Marghera e la laguna, e forse riconosce anche il muletto di Fusina, dove 40 anni prima ha avuto paura di tuffarsi in acqua. Ma da lì, adesso, in alto, nel freddo, gli sembra di avere tutto sotto controllo. E di notte gli pare di essere addirittura nello spazio, di guardare Marghera dal ponte, che è un po' come vederla dalla luna. Il 14 dicembre, mentre il Parlamento vive ore concitate per la sfiducia al governo Berlusconi presentata dall'ex alleato Fini, arriva la presidente della provincia di Venezia, Zaccariotto, che già in passato si è occupata della questione Vinis. Riesce a far parlare i lavoratori con Zaia, che in quel momento sta viaggiando verso Roma per chiedere un aiuto economico per gli alluvionati. Al telefono Zaia dirà: "Sotrio tor l'aereo, panda a Roma poi alluvionati". Al che gli operai Vinis risponderanno: "Presidente, se metta la mano sul cuore". Ben presto telefona anche il ministro Romani in persona, invita gli operai a scendere perché, li rassicura, l'operazione di vendita con Ghita è a buon punto. Gli operai però non si fidano, chiedono una documentazione scritta. Il 22 dicembre alle 18 arriva un fax della segreteria del ministro. Gli addetti che vengono a consegnarlo arrivano ai piedi della fiaccola, ma non hanno nessuna intenzione di salire 176 metri. "Se arriva il fax da Roma! Portalo su!" No! Venite su gli altri! No! Venite su gli altri! Va bene? Fermo a mesa, via! Va bene. Democristianamente, operai e portavoce del ministero si incontrano a mesa via, a 88 metri d'altezza. Il 28 dicembre il ministro Romani in persona fa visita agli operai della Vinis, assicura il pieno appoggio da parte del ministero. A chi gli domanda se è certo di quello che dice risponde: "Oh, sono o non sono il ministro?". Il fax apparentemente è una vittoria da parte degli operai. L'azienda riprenderà fin dal 1 gennaio. Alla fine dello stesso mese si firmerà il rogito e tutti potranno tornare a lavorare. Anche se il venezianissimo ministro Brunetta dichiarerà: mi dispiace per quei lavoratori che sono lì, ma non otterranno mai niente. Avvocati di grido, vestiti di grigio colore, scuro rumore, azzecca garbugli di manzoniani ricordi. Mi fanno pensare alle grida, alla peste e alla fame. Ci
si deve ingegnare per denunciare l'azione di chi si frega la legge e la morale. Grandi oratori del latin son signori, signori d'aspetto, pezzenti di fatto, avvoltoi sociali di sventure aziendali, mi fanno pensare al porco, l'onto e l'infame. Ci si deve ingegnare per denunciare l'azione di chi si frega la legge e la morale. Se più come fare per fermare l'azione di chi si frega la legge e la frega la legge
L'epilogo di questa storia era chiaro fin dall'inizio. Lo stesso Brunetta, lungimirante, lo aveva capito subito. I lavoratori non hanno, di fatto, ottenuto niente di pratico. Molti stipendi non sono stati pagati. Il commissariamento si è protratto per 3 lunghi anni, fino all'arrivo di un nuovo acquirente, l'oleificio Mediopiale. È un po' come avviene per molte diagnosi che non lasciano scampo. Ecco, si è cercato di tenere in vita un organismo che fin da subito era dato per spacciato. Ma resta però una domanda. Ma se era dato per spacciato, perché non si è pensato ad una riqualificazione del personale da inserire magari in altre aziende del territorio? Perché non si è pensato prima di tutto ai lavoratori e alle loro famiglie? Si è proceduto invece come una semplice operazione matematica. Una divisione forse, ecco, nella quale il resto faceva 176. Ecco, questi 176, ma dove me li metto? Nel dubbio non li tocco, li lascio lì, me li dimentico in fondo alla pagina della storia, quella con la S minuscola, la storia dei disperati, e mi auguro che loro stessi si dimentichino di sé, in una specie di auto-oblio, un'autodafè della memoria. E qui invece è successo quello che non doveva succedere. Il resto, o almeno una parte di esso, si è animato. In nome questa volta non del business, ma dei valori come dignità, rispetto e solidarietà. Ho chiesto a Elle se ha mai avuto momenti di sconforto in quei giorni. Mi dice no. Semmai lo sconforto c'era prima. In quei momenti, a quasi 200 metri da terra, sentivo finalmente di esistere, che dopo tanto tempo si parlava di loro. Non si poteva più fare finta che non ci fossero. I suoi colleghi che Porto Torres all'Asinara si erano rinchiusi volontariamente da 12 mesi, ormai erano allo stremo, e come dice anche per loro bisognava resistere. Da parte loro nemmeno A ed N hanno mai voluto essere protagonisti, dicono di essere stati obbligati a esserlo, di non avere mai pensato di poter fare una cosa del genere. Mi dicono che in fondo non avrebbero neanche voluto farlo. Però adesso che l'hanno fatta si sentono felici. L, A ed N sono stati spesso nei telegiornali, in televisione, alla radio, perché in fondo se non sei in televisione, dai, non esisti. Eppure quello che chiedevano a gran voce era soltanto di tornare anonimi tecnici del petrolchimico, tornare a fare manutenzione sugli impianti, perché mi dicono quello era il nostro ruolo, tornare magari a fare l'allenatore di calcio per insegnare il rispetto delle regole ai bambini. Durante un'intervista Elle mi ha detto: sai, possono toglierti il lavoro, possono toglierti tutto il denaro, possono toglierti perfino la libertà, ma la dignità, la coerenza fra quello che pensi e quello che dici e che fai, quella non può togliertela nessuno, perché è una questione che devi vedere soltanto con te stesso. Solo questo per me è importante. Il resto, sai, sono soltanto sciocchezze. Voci
dalle